5, 4, 3, 2, 1, vai! 50, destra 5, sfiora, apre! 100 a vista! Fidel rail! Stacca a sinistra, a destra, 1, sfiora! Tutto sconnesso, 10! Al muro, a destra, 2, per sinistra, 1, occhio interno, 10! Destra 2, lunga, al muro, a sinistra, 1, 10! Sinistra, 1, 10, tornante destro! Per sinistra, 4, vai, vai, vai! Per destra, 3, in sinistra, 4, diventa tornante sinistro! Diventa tornante sinistro! 10, destra, 3, più! In ritardo a destra, 1! Sinistra, 4, lunga, lunga! Per destra, 3, 10! E accenda destro! In sinistra, 5! E destra, 5! In subito a destra, 1, gira! Subito a destra, 1, gira! Accenda sinistro! Al di ritornante sinistro! Destra, 4, 10! Destra, 4, ancora! In sinistra, 4, lunga, 10! Sinistra, 3! Per destra, 5, lunga, 20! Subito a destra, 5, lunga, 20! Fine rail! Tornante, destro! Via pulito, via pulito, dai! Sinistra, 5, 10! Per sinistra, 4, meno! In destra, 4, vai! Sinistra, 5! E destra, 4, diventa, 3, gira rail! Destra, 4, diventa, 3, gira rail! Per sinistra, 3! Attenzione, ritarda, destra, 1! Sinistra, 2, vai! Cento a vista! All'albero, sinistra, 3, gira! 10! Destra, 4! Per sinistra, 3, veloce, occhio interno! Occhio interno! Destra, 5! E attenzione, sfiora! Scicca a sinistra! Ah, è posta prima! 2,50, sì! Attenzione, terra! 50, destra, 5! Per sinistra, 4, asfalto! 10! Destra, 3, sfiora! Per destra, 4! Sinistra, 4, al re, destra, 3! In sinistra, 4, diventa, 3, gira! Diventa, 3, gira! 50! Scicca a sinistra! Destra, 3, taglia! 10! Sinistra, 3, 50! Per sinistra, 4, per sinistra, 6, sporca! Per destra, 3, più apre, 10! Destra, 5! Per sinistra, sinistra, e accenno, destro! Per sinistra, 3, lunga! Per destra, 4, lunga, apre, tieni! 4, lunga, apre, tieni! In destra, 3! Subito a sinistra, 3! 10! Destra, 3, 2, tempi! Per sinistra, 3, più apre! Sinistra, 3, più apre! In destra, 4, sì! 4, sì! In sinistra, 3, lunga, apre, 10! E destra, 4, lunga, lunga! Per al paletto, destra, 4, 30! Al paletto, destra, 4! Lunga, lunga, così! Accenno sinistro, per accenno destro! Sinistra, 5! Per destra, 3, più! Per destra, 3, più! E sinistra, 3! Per destra, 4! Per al re, sinistra, 4! 10! Destra, 3, più! Doppia! In sinistra, 3, lunga! Apre, 50! Su, coppa, dai! Destra, 3! In sinistra, 3! Stop! Bravo! Non ci abbiamo lo specchietto!